Musica Io sono la madre, Gigi, che ovviamente mira troppo in alto perché vuole sposare una figlia. Con un uomo ricco, nobile, ovviamente, però alla fine si prende lo sfigato. Non cerca Matilde, la figlia poverina che cerca di sposare il nobile. Io sono Gianluca, faccio Pippo, che è l'amico di Riccardo e più che altro faccio del casino. Musica Io sono Elisa, faccio Concetta, la serva barra cameriera, che fa un sacco di lavoro e che... Musica Musica Eh, sono il maestro io! Musica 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 Io sono Luca, maestro, faccio Steva. Musica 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 Il mio scopo è andare in giro con ciò così e incavolarmi e fare cose del genere. Musica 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 Letizia Musica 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 la seduta, senza fatica, abituata dietro le quinte, che bellezza ragazzi. Merda, merda, merda! Merda, merda!